E ragazzi, come va? Io sono Fieri e Niki E io sono Stef e che si chiama Roblox E torniamo su Marder, visto che hanno aggiunto tantissime mappe nuove Tante altre le hanno rinnovate Quindi stiamo curiosissimi di provarlo In compagnia di Lion e Anna Esattamente, ragazzi, non avete idea Di quante mappe hanno sistemato Allora, secondo me ne hanno almeno Almeno sistemato due o tre E ne hanno aggiunto due nuove, queste sono L'ospedale e la stazione di polizia Quindi è davvero fantastico, Anna Ti prego, non mi assassinare mentre faccio l'intro E' davvero fantastica E' diventato super divertente Da giocare in compagnia così, è super fantastico Quindi, buona visione Buongiorno ragazzi Buongiorno, buongiorno, buongiorno Avete visto l'assassino? No Ciao Stef Secondo me sei tu Io Sì Allora, io vi dico già che sono innocente Tiro le mani avanti e lo dico Allora Tu Stef cosa sei? Io voglio fare subito una premessa Perché ogni volta che si gioca a un gioco Dove c'è un assassino Ci passo sempre io Perché sei sempre tu E se sei tu non lo ammessi Il gioco Il gioco è fatto da un algoritmo Posso capitare? Io come voi? Perché devo essere sempre io l'assassino? Ok, allora tu cosa sei? Io sono innocente Tu vuoi la pistola, sei lo sceriffo? Giusto Ok, allora Se non credi a me Io sono innocente, sono innocentissima Ma non venire vicino È Stef, Lion è Stef, è sicuro Allora No, cavolo Bisogna recuperare la pistola No, non mi ha scoperto L'assassino è terribile La pistola No Allora Silenzio Adesso io lo dico una volta Che valga per tutti Da adesso in avanti Chi si avvicina Io Io State lontani Lo spari Vale anche per me Io sono innocente Io sono l'assassino Voi due Ecco qua Mo' è davvero l'assassino D'immagine Secondo me è davvero l'assassino Che palle Ammazzatelo Scappate Scappate via Scappate via Che sta succedendo Chi è l'assassino È Anna di nuovo No è Anna È Anna Lion è di nuovo Anna Era Anna Sì Ma come di nuovo Sì Non si sa come Di nuovo è capitata a lei Ma lei smetti un po' Che spavento Allora Io lo dico qua Dato che Lion ha fatto la prima regola Io faccio la seconda Quando vedo Anna la sparo Ok Non c'è due senza tre Non me ne frega nulla Io ero convinta fosse Stef Perché tu non puoi essere di nuovo Anna Sì Anna Parategli eh Io non mi fido Io non mi fido Chi è lo sceriffo Io sono lo sceriffo Fede Non è vero Tira fuori la pistola Aspetta Adesso mi appare Guarda Guarda Dov'è Dov'è Perché io mi avvicino a voi Ma sto lontano Ok Posso Mi date sto permesso Posso venire Io ho paura di Anna Ho paura di Anna Io resto lontano Aspetta un'idea Fede Ho un'idea Lo metto alla prova Guarda Ok Ok Che sta succedendo È un ballo Devo fare anche un ballo Ok vai Balliamo Si sta sforzando di resistere Secondo me è lui Sparagli Alla Stef Te lo assicuro Sparagli Era lui Era lui Si sta bene Si sta Lo sapevo Ho trovato un nascondiglio Dove siete? Davvero? Si Eh ma Ho paura di dirlo a Stef Ma è un passaggio segreto Stef Se mi giuri Che non sei l'assassino Anzi no Non mi interessa Basta che mi giuri Che non mi uccidi Allora Io Secondo me ti trovo Ma siete qua Senza che tu me lo dici Vai Ah ma è Stef che si nasconde Niente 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 Te lo dico Qua c'è una nuova stanza No non dirmelo Perché l'assassino è qua Come da qualche parte O è Fede o è Anna Mi consigli di restare qui In questo mio nascondiglio O magari sei tu Stef Eh va bene Mi è capitata due volte Anna Cosa c'è? Si può passare attraverso il caminetto Ma davvero? Che passaggio segreto fantastico Che bello questo Hanno fatto bellissimo Questa mappa è bellissima Ed è nuova comunque Il frigorifero manco so dove sta Fammi vedere Fede l'assassino Scappa No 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 Oh mio Dio E' Fede E' Fede Chi è che sta sparando? Io sono morto raga Cos'è successo? Ma tu mi hai sparato Eri l'assassino? Anna ti ha sparato Ma sei uno scemo Ascoltami Però io ho ucciso Anna e ho vinto Ma come potete fare ste cose? Come fai a sbagliare? Allora Lui mi ha proposto di andare nel frigorifero insieme a lui Ditemi che non è sospetto Ma volevo mostrare il luogo A me la io sembrava sincero No era l'unico Io ho aspettato perché ho detto Andiamo tutti nello stesso nascondiglio E vi faccio E vedi Ho capito? E invece hai fatto tutto Perché non era mai capitato assassino Era sospetto Con queste richieste di frigoriferi E io ho sparato Scusami Io sono lo sceriffo ve lo dico Fede mi puoi sparare? Mi nasconde in una scatola E Anna Che bella questa mappa Guarda qui Fede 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 Che sei davvero ridicola Che sei davvero ridicola E Stef vero? Non ci ho capito io E spara amico Ti devo dire Per ogni volta Tanto sono io Non è lui E qui Qui c'era un passaggio segreto Ma non c'è Vedi che c'è di nuovo? Non mi state alle spalle Fede Guarda Guarda Vedi che scompaio? Non ti stavo mentendo No è lui È lui Spara Spara È lui Allora io lascio le diatribe Allora me ne ho O è lui o è Anna Mi sono rincastrata O sei tu O è Stef Te lo assicuro Allora è Stef Ho fatto lo stesso errore Mi sono rincastrato qui sotto Ma dai Stef Ti prego No No non è vero Ti vuole intricare Ma quando vai? Ti vuole intricare per farti andare lì Ho guardato il suo schermo E davvero incastrato Ah no Sei riuscito a uscire Ok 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 Meno male Io voglio farvi una domanda Ok Com'è possibile che su sette round Lion non è mai capitato come assassino? Ma lo so Chiedendo anch'io È strano eh No io sparo Stef Spara Stef E lui E vabbè E sparami Andiamolo a cercare Dov'è? Sempre ad ammazzare a Stef Non voglio dare le spalle a Lion Però perché ho troppo Ti avrei inciso Siamo io e te Allora Dove sei finito Stef? Non vi interessa Mi volete sparare Quindi non ve lo dico Siamo tipo al centro del laboratorio Io credo Va bene va bene Interessante 100% è lui Si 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 è nascosto perché sa che Guarda che se sei il killer e ti nascondi perdi eh Ok Va bene Io te lo dico Eh infatti infatti Però sono nascosto e vinco Quindi va benissimo così A me va bene A me va bene vincere Era qui Prima era incastrato qui dentro Ah è spuntata Anna da lì Anna E lei? No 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 Eh ma per Lion è chiunque Come funziona sta storia? Buongiorno Non sapevo che lo dovevo sparare L'ho detto Fere porca mese Allora Io lo volevo Lo stavo cercando per spararlo Mi ha apparso alle spalle Io lo stavo cercando per sparare Ciao No no non gioco più Basta guarda È davvero sleale È davvero sleale Sleale Molto sleale Io lo dico Io lo dico Non vanno bene queste cose Stefano Mi avete accusato e io sono diventato un assassino Non lo sono diventato Sì ma non era un'accusa È giusto Esatto esatto Voi mi avete accusato talmente tanto Che io sono diventato Aia Ti sta bene Questa volta è matematicamente Lion E non sono Guarda Ma non è possibile È Fere Mi sa che è Fere Perché non si è spaventata È Fere È Fere Aiuto Io mi voglio vendicare di Stef Voglio solo Stef Lion No Ok Fere ti prego Vatti perché t'ammazio Ma io sono pure in mezzo T'ammazio Perché non T'ammazzalo Ce l'ho fatta Non vedevo l'ora Guarda di vendicarmi Così impari Tu mi hai preso Alle spalle Presto devo uccidere tutti Se no perdo Non è colpa mia Perché non si ricarica la mia pistola Non è colpa Non è colpa Ti sto guardando Tu mi puoi spettare Sì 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 Dove sei sono nascosti Cosa stai commirando alle mie spalle Attento Attento Vai via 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 Vai via via Lion ti ho visto Dove sei finita Scappa No Volevo fare il trick Porca miseria C'è Anna Adesso Anna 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 devi prendere la pistol La pistol Una parola È abbastanza lontana Rispetto a te Non so se ci arriverei viva Io te lo dico Fer è abbastanza arrabbiata No non sono arrabbiata No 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 Dov'è? Ma se stavi zitta Non ti vedeva Io non l'avevo vista Sei una pera Anna Mi fate tutti scoprire Io mi immagino Anna nella vita reale Si incontra con un assassino Che le dà le spalle Urla Sì sì Non ci crede nessuno Sono lo sceriffo Calmati Adesso come mi appare l'armata La faccio vedere Lion giuri che non sei tu? Eh sono con Fere Eh però stiamo chiusi In un posto piccolo Cioè se lui è l'assassino Si incontrate Anna Sparatela Ma perché io? Perché sei l'assassino Aiuto Lasciami in pace Ti prego Ti prego Non mi accidere Non mi accidere Sta cercando di entrare Nel mio passaggio segreto Per ammattarmi No che non ho capito Come ci sei infilato Tipo è strettissimo Guarda come è feca Guarda come Ah ah Fere è dietro E lei c'è Sparatela E allora Io sparo Alla io nanna Uno di due Io non sono Però guarda Spara d'Anna Spara d'Anna In effetti sì Perché Steph Mi stai convincendo A sparare gli altri Guarda il mio schermo Non lo posso vedere Se sei assassino Ti faccio una foto Sparalo Sparalo È qui Ma lasciami in pace È criminale È nella cucina Ciao Ma che cosa Ti fai lì dietro È un passaggio segreto Però mi sono incastrato Tu sparalo Così Allora Allora Fermi tutti Io adesso faccio una foto Allora Anna è scappata Nel frattempo Io faccio No non è vero Sono qui perché sto ancora cercando Allora In questo buco Dai è impossibile Guarda Lion Io ti mando la foto del mio schermo Su Whatsapp E tu No Sei uno scemo Ma chi era? Era Anna L'ho sparata Dopo che ho visto Io l'ho sparata Cioè te mi hai fatto morire per dirmi Guarda il cellulare È perché ci ho distratto Ci ho distratto Sei tu che mi hai accusato L'assassino aiuti l'assassino Sì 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 È terribile È terribile Io vi ho detto Fin da subito Sparate Anna Ma quando È sempre Steph L'assassino Io sono l'assassino Ok Io ve lo dico Oh bisogna vedere Se vi riesco a prendere lo stesso Senti là Chi è lo sceriffo Voglio stare vicino allo sceriffo Allora È Anna È Anna È Anna Allora io quindi non ti conviene Non è una buona idea Stare vicino ad Anna No no dai Mi fido Mi fido Mi fido Sto vicino a te E vediamo se siamo Lion Quanto conosci questa mappa Da 1 a 10? Eh Poco? No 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 l'ho già uccisa Cavolo volevo prendere la pistola Mi butto Fere dimmi dov'era Primo o secondo piano Primo Scappa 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 Non ce la puoi fare Lui resterà lì vicino È fermo lì È ovvio Ormai È fatta per lui Basta che sta calmo E ci ammazza entrambi Non so più dove è andato Aiuto Fere È tutto zitto Perché non parla più Sai dov'è l'hai visto? No non l'ho visto Io ho paura È sempre vicino al mio cadavere No Ma dai Stef Sei sola Perché mi avete lasciato sola? Questa mappa Non ha nascondigli Lo so Però lui è obbligato Stai con su No scappa No Arriva la pistola Vai Ok ricarica No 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 Ho tirato il coltello Nel momento in cui mi hai sparato L'ho visto Brava Fere Bene che ti è riuscito a dire Senti a giù di like E se la prima volta che vi vedete il nostro video Potete considerarli Da iscrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao